Questo è un prodotto Il Fantasto Mondico di Francesco Zanetti. Se gradisci questo contenuto, che ne dici di iscriverti per ricevere i miei aggiornamenti e sostenere il mio lavoro? Basta un clic. Grazie. Questo paese ama il canto e i prodigi. Attendono con generoso entusiasmo l'apparizione di una voce nuova, incantevole, e se questa è di una bambina o di un ragazzo con la promessa di una fortuna futura, allibiscono i nebriati. Questa sera non vi sono pescatori nell'osteria. La luna è propizia alla pesca ed essi sono tutti sulle loro barche in attesa che si levi e attragga dal fondo del mare i pesci innumerevoli che gonfieranno le reti. Quando i pescatori sono seduti ai tavoli del cortile sotto ai salici e la luce se ne va dal cielo, tra lo stridere delle rondini in gara tra una calle e l'altra, impegnati al canto e al bere, emanano, nel primo imbrunire, dal volto scuro di sole e una luce da dentro gli occhi chiari e dalla bocca bianca di denti. Sono buoni uomini armoniosi che amano il canto corale, il canto fraterno e da amici. L'armonia del canto scende con grazia in loro, felici di queste soste serene. Questa sera non vi sono questi frammenti d'angelo incastrati nella carne affaticante, invecchiante, giorno per giorno, moritura, oppressa e tormentata. Vè altra gente, famiglie di bottegai, di operai, quelli che rimangono a terra. Le donne chiacchierano bisbettiche, gli uomini cercano di imporsi con spiritosaggini e i bambini si interpongono con fastidiosi pianti. Ma come le rondini hanno finito di stridere nelle gare vinte dalla notte e sui vetri delle case di fronte riverbera la luce della luna già sorta, allora sembra che questa gente si tramudi e, fatto silenzio, d'improvviso cerca di accordarsi in un canto, a imitazione dei pescatori assenti. Ma non vanno d'accordo, non ve n'è uno che sappia intonare. Le donne scivolano stridule e rinunziano. Così, dopo la cattiva prova dei grandi, vengono ammessi a esibirsi i ragazzi. Ogni stagione ha la sua canzone che si ripercuote nelle calli dei portici dove le giovinette lavorano di merletti, alle finestre dove altre attendono alle faccende di casa. Nel piccolo teatro locale danno uno spettacolo di varietà organizzato con ragazze e giovanotti del paese. Abbagliati e impacciati dal riflettore, ripetendo come automi i soliti gesti insegnati dal maestro d'orchestra, cantano le canzoni di moda. Beh, un pescatorino che si è fatto prestare il vestito nero e la camicia bianca da un cameriere e agita le mani davanti al volto come aiuti una matassa a sfilarsi e canta. E due ragazze sempre audaci e disinvolte per la strada, stupefatte dalla luce intensa del riflettore, cantano da prima imbambolate, ferme e quasi spaurite. Ma come gli amici prendono a chiamarle coi loro nomi perché si facciano coraggio, si sciolgono dall'incantamento e agitandosi spigliate terminano tra applausi fortissimi. Dalla prima sera fu un successo, una certezza di potere cantare in altre città, di salire al trionfo. Sarà così accresciuta la speranza nei giovani aspiranti di ogni famiglia che ogni madre e ogni padre vedeva nella propria bambina una celebrità applaudita da folle numerose. Nel cortile dell'osteria, dai tavoli, incominciano a invitare una piccola Lucia a cantare, una ragazzetta seduta in un angolo di una tavolata di parenti che non fa che mangiare ciliegie una dietro l'altra e ne schizza l'osso contro una amica a un altro tavolo. I genitori fremmono di lusinga, la ragazzina deve decidersi da sola, se la incitano si ostinerebbe a non cantare. Lucia, se canti ti diamo un piatto di fragole, dice uno da un altro tavolo. La ragazzina riguarda subito chi ha promesso, scende dalla sedia, si fa dove è più spazio e fresca nel volto con le sottili labbra rose senza timore alcuno, prende di scatto a cantare. Ha una voce vibrante, incessante, si divincola, gestisce, prende movenze di ballo. Tutti stanno incantati a guardare, ad ascoltare. Suo padre e sua madre vorrebbero nascondersi intimiditi dalla prodezza della loro Lucia, che seguita infrenabile. Non danza più in accompagnamento al canto, vola e rialza le sottanine spavalda e sbizzarrisce negli occhi, eccitata dal suo stesso canto di canarina assordita. Seguita ancora con un'energia crescente, fino a quando, accortasi che le preparano il piatto di fragole, smette di colpo e corre a impossessarsene tra gli applausi di tutti i convitati. E la madre sembra commossa alle lagrime. È entrato nel cortile un vecchio con un'armonica e, postosi sotto a un salice, si è messo a suonare. A un tavolo vicino vi sono alcuni mozzi, i loro occhi luccicano nella penombra. Uno di questi si avvicina al vecchio suonatore e gli dice «Voglio cantare la bohème». Il vecchio lo guarda benigno, sorridente. «È troppo per te! Prova una canzonetta!» La madre di questo ragazzo, da dentro l'osteria, accortasi che si appresta a cantare, si avvicina a una finestra e spia nascosta tra le tendine. Ma la sorellina corre impetuosa nel cortile per essere più vicina alla gloria del fratello. Un operaio annuncia che il ragazzo avrebbe cantato e subito si fa silenzio. Siccome è basso assai di statura, l'altro vuole che salga su una sedia, ma egli sdegna con furore. I suoi compagni si sono messi in attesa. Tutti sono pronti ad ascoltare. Tutti credono nel prodigio. Tutti sperano nella futura promessa che possa dare anche gloria al paese. Il vecchio prende a intonare la canzone. E il ragazzo, dopo aver preso fiato nel petto, costringendo le labbra a trombetta, viene fuori con una voce grossa, da uomo. Finestra chiusa Al vento di follia Ripete due volte questo motivo, poi tre, poi quattro, cinque. L'armonica prosegue ed egli rimane sempre inchiodato a quella finestra chiusa. Fa qualche sosta e poi ripete, fiero, sicuro di sé, imperterrito ancora. Finestra chiusa Al vento di follia E non sa altro. L'armonica cessa con provvidenza e tutti applaudono generosi, incoraggianti ugualmente. Il vecchio suonatore accogliente a questa promessa che manca lo chiama presso di sé e sorridendo insiste perché canti ancora qualcosa. Ma il ragazzo sdegnato dice che egli sa la bohème Ma non avrebbe cantato più E se ne ritorna tra i compagni Nascondendosi dietro le loro spalle Finestra chiusa Forse un vento di follia Si portò la donna mia E non la vedrò mai più Ma perché non ti aprì più Io Grazie a tutti.